Buongiorno, bentrovate. Mi sentite? Sì? Bene. Allora, in questo secondo incontro mi è stato chiesto di soffermarmi maggiormente sul tema della relazione con la persona anziana fragile. Quindi, la volta scorsa abbiamo introdotto il tema dell'invecchiamento in termini sia generali ma anche individuali, perché ci siamo confrontate circa la vecchiaia come fase della vita. Ci siamo dette che la vita è un processo evolutivo, costante, e noi siamo parte attiva di questo processo. Pertanto abbiamo degli strumenti che ci permettono di invecchiare al meglio. Per convenzione, anziano è qualsiasi individuo che abbia dai 65 anni in su. In un certo senso, già la volta scorsa, da alcune domande emerse, questo tema di come fare a stare vicino all'anziano fragile era già emerso, perché comunque era un po' emersa la domanda del io ho sempre fatto altro nella mia vita, quindi ho fatto l'insegnante, ho fatto l'infermiera, ho fatto l'amministrativa, adesso quali sono le competenze che io posso mettere in gioco nel momento in cui mi viene chiesto o di fare assistenza o di magari occuparmi, non so, magari vi viene chiesto di occuparvi di pastorale sul territorio. Se io ho sempre fatto altro, come faccio? È un mettersi in gioco, non è semplice, e per riuscire a mettersi in gioco bisogna saper credere in determinate capacità. Riuscire a recuperare, ad esempio, proprio quelle competenze che abbiamo sviluppato negli anni e cercare di trasformarle per renderle poi efficaci in un contesto diverso. Quindi è un mettersi in gioco. Nello specifico, oggi riflettiamo sullo stare, il saper stare con la persona anziana. Io ho giocato un po' su questo sostare. Perché? Sostare significa stare fermi, fermarsi, in un'epoca in cui i ritmi sono sempre frenetici e quindi siamo per lo più sempre di corsa. E la tendenza, se ci pensate bene, è quella di accelerare, velocizzare, ridurre i tempi, soprattutto con l'uso della tecnologia di cui vi stavamo parlando poco fa, no? Però stare fermo significa riuscire a dare del tempo. La cosa più difficile ultimamente è riuscire a dire fermati. Non pensiamo a tutto, non cerchiamo sempre di fare tutto, perché se io cerco sempre di fare tutto e l'obiettivo è quello, io vado nella direzione dell'accelerare, del cercare di fare tutto in tempi brevi. Ma per stare in relazione con qualcuno io mi devo fermare, non posso pensare di fare e intanto stare in relazione, perché se questo qualcuno può essere chiunque, dal bambino all'amico, alla consorella, a un genitore, al compagno, alla compagna, un paziente. Se noi non prevediamo del tempo, come possiamo dire che sono in relazione? E fermarmi significa comunque permettermi di accorgermi dell'altro. È una scelta e quindi scelgo di guardarlo e ascoltarlo. Mi fermo e scelgo la relazione. Secondo me l'ascolto non passa solo dall'udito. L'ascolto non necessariamente una persona deve parlare. La osservo e a volte c'è tutta una comunicazione non verbale, lo sguardo e in realtà sono le sensazioni che ci trasmettono. Se io sono in ascolto, un'anziana che magari non parla, magari ha una demenza ed è affaccendata, continua a muoversi, apre i cassetti, chiude i cassetti, riordina, tira fuori, poi li mette dentro. Un ascolto potrebbe essere ti lascio fare, perché permettetemi, chi se ne frega se tira fuori la biancheria dal cassetto,
Proviamo a pensarci, se io intervengo e le dico no, non farlo, è peggio, nel senso che va in agitazione, magari si arrabbia. È un danno grave avere la biancheria o le cose fuori dai cassetti? Mette in pericolo qualcuno o la persona stessa? No. Oppure l'anziana che sta in silenzio e magari piange. Non parla, vero? Se ce lo permette, a volte basta un po' di contatto fisico, quindi io ti tengo la mano. Non serve parlare, perché a volte qual è la parola giusta da dire? Non gliela so dire nemmeno io. Io dalle mani di una signora che viene da me capisco più o meno se ha fatto un lavoro manuale o intellettuale. Oppure le mani, ma anche il modo in cui si presentano, no? Sempre molto dignitosi, però capisco dalla semplicità, dall'attenzione, dalla cura, magari il contesto sociale da cui vengono. Poi naturalmente io credo che se si parla delle vostre consorelle potete sapere in qualche modo in quali case sono state, che tipo di mansioni hanno avuto. Magari non lo chiedo direttamente a loro, però me lo faccio dire. Però ecco, aprire gli occhi, aprire le orecchie, osservare, soprattutto quando poi parleremo dell'anziana fragile, cognitivamente compromessa, e lì delle regole ce le dobbiamo dare nella relazione. Ma se non parlano, secondo me, noi possiamo comunque capire tanto. È un po' come, non so, una suora che è sempre stata molto curata, molto attenta nel come presentarsi, a un certo punto diventa meno attenta, oppure perde la vista per qualche ragione, quindi non nota se i capelli sono fuori. Però se io l'ho conosciuta che ci teneva, posso chiederle: posso darti una mano? Perché so che tu ci tenevi. Quindi vedete come la mia informazione su di te, che eri una persona che ci teneva. Vi faccio un esempio, anche nel mio ambulatorio, quando vengono, la signora magari mi dicono: ha sempre fatto la sarta, ci ha sempre tenuto. Il mio occhio di riguardo cade anche su questa cosa, perché magari, non lo so, gli viene da piangere, non aspetto che magari nell'agitazione trovi un fazzoletto per pulirsi, glielo do io, ma perché so che la metterei in difficoltà sia nel mettersi a cercare un fazzoletto che nell'agitazione non trova, sia perché è chiaro che ci ha sempre tenuto a presentarsi bene, e quindi avere magari il naso che cola la mette ulteriormente in difficoltà. Mi permetto di aiutarla. È chiara questa cosa dell'ascoltare e che passa anche dall'osservare. Fermarsi significa anche sapere con chi sto. Un anziano fragile? Che tipo di fragilità ha? Perché parlo di anziano fragile? Perché io posso avere tranquillamente 65 anni, 70 anni, vediamo, sono ancora attivo, magari non ho neanche una patologia, è un anziano, punto. Fragile è la persona malata, magari con pluripatologie, che necessita di assistenza parziale o totale. Qui sempre mi ripeto, in effetti l'anziano fragile è un individuo con più di 65 anni affetto da una o più patologie, pertanto può aver bisogno di assistenza. Saper stare in relazione con una persona anziana fragile significa cercare di creare, consolidare o ricostruire un legame. Creare, perché se è una persona che io non conosco, parto da zero. Consolidare, perché se è una consorella, può essere che io l'abbia incontrata nel mio percorso,
ma non è detto che io abbia vissuto con lei 40 anni o di più. E quindi il rapporto va consolidato. Ricostruire un legame, perché nel caso ad esempio di persone, non so, anche di parenti, non è detto che il legame fosse buono e quindi va ricostruito, perché probabilmente c'era, penso anche a un genitore, non sempre i genitori hanno dei buoni rapporti con i loro figli per tante ragioni differenti. Nel momento in cui quel genitore diventa bisognoso di assistenza, io devo ricostruire quel rapporto. Può succedere anche tra consorelle, intendo dire, non credo che andiate tutte d'accordo tra di voi, ci sia stato qualcuno con cui che vi stava più simpatica o con cui c'era maggiore affinità. Se io mi ritrovo che la devo assistere, quel rapporto va ricostruito. Ogni anziano fragile ha bisogno di cura, ha bisogno di relazioni di cura, ha bisogno di un caregiver. Si usa di solito più spesso questa parola inglese, cioè colui che dà cura, ha bisogno di una persona che lo assista. L'inglese è molto facile in realtà, perché quando devono definire inventano anche delle parole nuove, mettono in caregiver, dare cura, e definiscono chiunque, l'infermiere, il figlio, la badante, sono tutti caregiver. Cioè di qualcuno disposto per ragioni differenti, affettive, economiche, legali, a instaurare un legame che sia relazione di cura. Affettiva, se c'è un legame di amicizia, di stima, genitoriale, economiche, se io faccio l'ASA, faccio l'OS, scelgo, è vero, un lavoro impegnativo di cura, ma anche per ragioni economiche, perché io voglio lavorare e ho bisogno di uno stipendio. Legali, a volte vengono nominati dei tutori o degli amministratori di sostegno. Non è detto che si occupino direttamente di un determinato tipo di assistenza, però devono seguire queste persone e vengono nominate da un giudice, quindi ecco, può essere una delle ragioni. Il caregiver si occupa dei bisogni primari o secondari della persona fragile. Primari vuol dire che la persona va lavata, va aiutata a mangiare, quindi questi sono un po' i bisogni primari. Va accompagnata in bagno, va aiutata a lavarsi, a vestirsi. Secondari, quando magari questa persona riesce ad essere abbastanza autonomo all'interno della sua casa e quindi nella cura diretta della propria persona, però necessita di essere accompagnato a fare la spesa, andare dal medico, quindi i problemi sono legati più all'uscire, a fare cose che vadano oltre la cura diretta della persona. Saper stare in relazione significa porsi in ascolto, conoscere, scoprire la persona che ho di fronte. Stare in relazione di cura significa studiare per essere caregiver, perché di fondo io credo che saper essere mi permette di saper fare, riflettere su cosa significa occuparmi di qualcuno, prestare attenzione a qualcuno, cura, significa poi saper fare. Anche l'ultima volta ho fatto un intervento dove c'erano tanti elementi teorici. La teoria ci aiuta, ci indirizza a stabilire come agire. È per questo che a volte ci si deve soffermare un pochino a riflettere e a studiare, perché io ho bisogno di informazioni che mi veicolino nel mio agire. Spesso vi sentirete dire che a volte basta il buon senso. Io provocatoriamente dico il buon senso non esiste, nel senso che è molto soggettivo e il buon senso a volte va calato nella realtà in cui viviamo.
Quindi preferisco pensare, diamoci un modello teorico, diamoci uno spazio per riflettere che ci permetta poi di agire con consapevolezza e con efficacia. Per questo saper essere per saper fare, dove l'essere è io comprendo e faccio mie delle nozioni, ma me le digerisco anche per riuscire poi ad agire. Quindi chi è il caregiver? E poi come voglio essere caregiver? Quindi se non ci diamo il tempo per riflettere su queste due domande, leghiamo tutto al buon senso, all'attimo, un po' anche all'impulso del momento. E soprattutto una cosa su cui a volte non si nota è che se io non rifletto sul saper essere, il fare alla lunga diventa un carico insostenibile, un peso. Perché se io faccio, io sono operativo, a un certo punto scoppio, mi brucio. Soprattutto nel lavoro di cura si parla di burnout. Se io invece faccio, ma prima c'è stata una riflessione su chi voglio essere, come voglio essere nella relazione di cura, mi riconosco una centralità. Io scelgo come voglio essere nel rapporto, nella relazione di cura. Sarà impegnativo il mio lavoro, ma non mi brucio. Il caregiver è colui che offre una capacità, una competenza e si mette al servizio di un'altra persona. Il caregiver sa che può essere un aiuto, ma non necessariamente conosce con certezza l'aiuto da offrire. Caregiver è colui che si chiede cosa ci sto a fare qua e chiede all'altro in che modo posso esserti d'aiuto. Quindi nel momento in cui io mi chiedo cosa ci sto a fare, significa che io non ho la certezza. Chiedo a te. Io divento uno strumento in mano tua. Dimmi in che modo io ti posso essere d'aiuto. A maggior ragione se io ho a che fare con un anziano fragile, ma che fondamentalmente è pienamente consapevole. Quindi se io ho a che fare con un anziano disabile, nel senso che non si può muovere, va aiutato, è inevitabile che io gli chieda in che modo posso esserti d'aiuto, perché altrimenti io prevarico e non è più una relazione di cura. E quindi il caregiver che chiede in che modo posso esserti d'aiuto è una persona che si chiede chi è questa persona che ho davanti, cosa conosco di questa persona, perché non posso vederla solo come un anziano fragile o malato, perché quello è un momento della sua vita. La persona che ho davanti ha una storia e conoscere quella storia è fondamentale. La persona anziana si trova al compimento della propria vita, che è insieme di esperienze, vissuti, sofferenze e relazioni che nel tempo ha costruito. Riusciamo a vedere così la persona che devo assistere? Io questa cosa la dico spesso anche ai miei tirocinanti. Mia è una relazione di cura che si limita a volte ad una situazione di ambulatorio. Quindi io magari vedo l'anziano per un'ora. Io credo che questa riflessione, nel momento in cui io ce l'ho qua e ce l'ho qua, cambia il mio modo di agire, il mio modo di pormi nella relazione, anche se quella relazione dura un'ora. Ai miei colleghi più giovani, che sono molto preoccupati di fare le cose giuste, di non sbagliare, glielo ricordo sempre. Vedrai che quando riesci a fare il salto di non preoccuparti più solo di fare bene, ma di accorgerti che hai davanti una persona con queste caratteristiche, con una storia, ti sentirai più sicuro e soprattutto ti accorgerai che
il tuo agire cambia in funzione della persona che hai davanti. La possibilità di costruire o mantenere una buona relazione dipende dalla capacità di conoscere e di capire il contesto di relazione nel quale la persona ha vissuto e vive. Se io mi relaziono con una persona che è sempre stata pienamente autonoma, io a maggior ragione devo chiederle in che modo posso esserti di aiuto e devo entrare nel suo mondo anche intimo, perché se la devo lavare o la devo aiutare ad alzarsi, io devo toccarla. Entro nella sfera intima. Ci sono delle distanze, no? Ci sono tutta una serie di studi rispetto a questo tema, però la distanza intima è quella distanza che va da 0 a 40-50 centimetri, no? E io ti devo toccare se ti devo aiutare ad alzarti. Pertanto, se io so questo, io devo sapere se questa persona ha già avuto esperienze di questa vicinanza o meno, perché magari una persona che ti dice ne ho avute tante, dottoressa, non si preoccupi, sono abituato, no? Oppure ti dice non sono mai stato ricoverato in un ospedale, è la prima volta. Questo ci dice tanto di questa persona. Oppure una persona che di recente è capitato, questo signore era sempre nei boschi, sempre, quindi abita in un paesino dove è un attimo per lui, quindi c'era un po' la battuta perché nonostante l'ictus è riuscito a dirmi io vado d'accordo da 60 anni con mia moglie perché lei è a casa e io vado in giro, no? Però mi ha fatto capire, sono sempre in giro. E quindi la sua domanda è sempre quella del ma io potrò tornare ad andare in giro nei boschi? E soprattutto nella nostra testa di sanitari, chiunque si relaziona con lui sa che fa fatica ad accettare di essere aiutato e allo stesso tempo, se collabora è perché vuole che tu lo porti a tornare pienamente autonomo come prima. Però capite che sapere queste cose, riflettere su questo, determina il mio modo di relazionarmi a lui. Devo fare attenzione a come parlo, perché basta che io gli dica bravo, complimenti, e lui si spegne perché dice vabbè dottoressa tutto qua, perché non è ancora pienamente autonomo, tornerà a casa in carrozzina probabilmente, non riuscirà e farà fatica sempre a parlare. Ci stiamo lavorando, però dobbiamo sempre, vedete, considerare chi è lui, com'era nelle sue relazioni. Era un padre che si è sempre occupato dei figli, non ha mai avuto bisogno di aiuto. 80 anni di uomo era quello che ancora dava una mano ai figli. E i figli me l'hanno sottolineato, consapevoli di quanto per lui sarà una sofferenza il seguito. Essere caregiver significa sentire il desiderio di conoscere la persona. Questo fa tantissimo la differenza. Io lo dico alle mie colleghe, lo dico anche ai tirocinanti, quindi ai ragazzi giovani, cioè bisogna essere curiosi. La persona che ho davanti a me mi deve incuriosire. E non è una curiosità morbosa, è il desiderio di sapere chi sei e la consapevolezza che tu non sei semplicemente il paziente che si sta sedendo davanti a me in quel momento. Sei molto di più, sei una storia. Chiedere a una persona che lavoro ha fatto nella sua vita significa non solo capire che competenze ha avuto, che ruolo ha avuto socialmente parlando, oppure se è nonno o non lo è, anche quello fa tanto, quindi ti raccontano tutta una serie di impegni che hanno, oppure se sono dei volontari,
è venuto un signore a fare dei test per la memoria, angosciatissimo, perché lui ha detto l'associazione tipo Hauser, ma non aveva questo nome, quindi si occupano del trasporto degli anziani, ma non solo, anche disabili, per fare le visite. E lui mi ha detto: dottoressa, non mi toglierà la patente lei? Ho detto, a parte che non posso essere io a toglierla, però preoccupato perché una volta in pensione lui ha trovato questa dimensione in cui si sente efficace e soprattutto sente il peso del siamo pochi volontari. Non è una cosa da poco, perché nel momento in cui lui me lo racconta io so con che ansia sta vivendo i test. Quindi non solo già uno, vabbè, fare le visite mediche, non so voi, io mi agito sempre un po', però c'è un po' di agitazione per quello e in più la preoccupazione di lasciare magari un'attività che ha bisogno e in cui io mi trovo bene. Dovrò fare molta attenzione, ma lo guardo anche con occhi diversi, quindi i test sono sempre quelli, io non cambio. Quelli sono rigidi, non si può sfuggire da lì, ma il mio approccio cambia. Cercherò di essere rassicurante, più ancora, proprio perché lui mi ha trasmesso questa preoccupazione e quest'ansia. Il desiderio di conoscere significa quindi anche cercare di conoscere i bisogni dell'altro e questo determina il desiderio di mettersi in ascolto. Sentite dentro di voi, perché magari con qualcuno c'è più facile, con qualcun altro no, il desiderio di ascoltare, il desiderio di sapere, perché non sempre ce l'abbiamo, Siamo più orientati al pregiudizio. Vedo una cosa e me la leggo, me la interpreto da sola. Siamo esseri umani, quindi tendiamo di più in quella direzione. Se parto dall'idea che io osservo la realtà ma non so tutto, allora incomincio a mettermi in ascolto e cerco di conoscere anche l'altro. L'ascolto richiede impegno, non è semplice, è stancante. Richiede un saper mettere al centro della relazione i bisogni e le esigenze dell'altro e cercare di lavorare per la loro soddisfazione. È faticosissimo, perché a volte uno ha la sensazione di dimenticarsi di sé, ma io sono al centro della mia vita, anche in relazione con te che hai bisogno, se mi dico sto scegliendo, io scelgo di essere così. Scelgo e quindi io mi sto mettendo al centro, perché quello che sto facendo non lo vivo come un obbligo, ma come una direzione che io mi sto dando. Io ascolto perché voglio ascoltare, quindi in realtà non ci stiamo annullando, ci stiamo impegnando ad essere in una relazione in un determinato modo. Dato che ogni anziano ha caratteristiche differenti e noi siamo tutti diversi, è possibile trovare una chiave che agevoli la relazione? Con quale obiettivo mi relaziono a te? Ve lo siete mai chiesto? Perché è questo che fa un po' la differenza. Perché io vengo a trovare il mio parente? Perché io vado a salutare la mia consorella che so che è a letto perché ha la febbre? Perché io mi avvicino alla mia consorella che so che è disorientata e probabilmente fa fatica a ricordarsi dove si trova? Quindi, torniamo alla domanda. Quando mi relaziono con te, parliamo in modo... qual è il mio obiettivo? Non ci pensate mai?
perché io mi avvicino a te? Perché vado a trovare la mia consorella che non sta bene? Perché se non vi interessa sapere come sta, io vi sconsiglio di andare. Il mio obiettivo è stare bene insieme. Il mio obiettivo è la felicità nel qui e ora delle persone coinvolte. È per questo che vi ho detto, se non avete voglia, non andate a trovare, perché dovete star bene anche voi. Quindi se io vado a trovare la mia consorella e ho in mente che non voglio che si senta sola, vorrei magari chiederle se ha voglia di dire una decina del rosario con me, ho in mente che voglio passare un momento bene con quella persona. Questo vale anche per i parenti, Cioè se io vado a trovare una persona in ospedale, a me stupiscono quelli che vanno e poi tirano fuori le questioni tipo o di eredità o il problema del vicino, e dico vabbè, aspetta quando arriva a casa, no, devi proprio parlarne adesso. Oppure arrivano e anziché avere in mente questo pensano: devo arrabbiarmi con gli operatori perché la mamma indossa la maglietta che aveva anche 2 giorni fa, e la mamma passa completamente in secondo piano. Perché? Perché io sono andato lì e mi devo arrabbiare per qualcosa. Prima passa del tempo con lei, vedi se la mamma è così preoccupata di avere indosso la stessa maglietta o meno, perché magari ha voglia di vederti. È un po' come se la mia consorella non si è messa il velo. È così importante se non lo indossa? O è più importante che io vada da lei, stiamo un momento insieme e cerco di capire perché non se l'è messo? Questa espressione io ho usato come obiettivo lo star bene insieme. C'è uno psicanalista che anche lui lavora tanto con i pazienti e con i parenti di malati di Alzheimer. Lui parla proprio della felicità. Datevi dei momenti di felicità, per indicare che la felicità è un attimo, ma quell'attimo non perderlo, no? Io ho abbassato un po' il livello dicendo cerchiamo di stare bene, però comunque lo stare bene è caratterizzato anche da dei momenti di felicità. Se definisco l'obiettivo principale, le mie azioni cambiano. Se io questo vale sempre, se io voglio passare un bel momento con te, io agirò di conseguenza, perché il mio obiettivo è stare bene con te. Pensate anche se ce l'ho in mente dopo una discussione o dopo una riunione in cui le cose magari non sono andate benissimo, ma io ti rincontro e nella mia testa ho l'obiettivo è stare bene insieme. Il mio agire è influenzato dal mio obiettivo. Infatti, se non l'avete in testa, meglio non cercare una risoluzione dei conflitti in quel momento. Datevi il tempo. Il mio agire sarà orientato e determinato dall'obiettivo principale che mi pongo. Alle mie studentesse dico: l'obiettivo è che quella persona stia bene con te, e lo dico con la consapevolezza che andare da un paziente che so che prova la demenza e devo fargli tante domande perché sono obbligata, lo metto in una difficoltà estrema. E quindi dico loro: tu lo sai che fare delle domande a un paziente, a una persona con difficoltà di memoria, lo metti in difficoltà. Io ti do come obiettivo quello di farlo star bene. Nonostante questo, vediamo. Quindi io per ora, anche da pazienti aggressivi, non sono mai stata picchiata, ok? Però questo mi aiuta. Mi aiuta il pensare
con te io voglio star bene.